Ho capito che se sei bella, sei stupida. No, non sono maschilista, è così. Se sei nata bella e vuoi essere pure intelligente, sei presuntuosa, sei. Perché ti è stato dato tutto. Ti è stato dato un bel corpo, dei bei capelli, dei bei occhi, delle belle labbra, dei bei piedi. E vuoi essere pure intelligente adesso, ah? Accettala una critica. Sei stupida. Se volevi nascere intelligente, nascevi un po' più brutta. Te l'ho detto io di nascere bella. Almeno alle brutte ho merito bisogna darlo. Alle brutte va detto che sono intelligenti, se lo meritano. È giusto dire ad una brutta che è pure stupida? No, una cosa l'uno. Non potete avere tutto voi. Se a Rita Levi Montalcini le avessero detto Ah, che sei buona, che succedeva? Non pensava più a niente ed eravamo rovinati. Le avranno detto sei brutta, lei ha puntato sull'intelligenza. Quindi ogni tanto smettete di puntare sull'estetica. Fatevi vedere brutte. Vi serve. Fatevelo dire. Sei un cesso. Grazie, sei affettuoso. Accontentatevi di essere belle. Non potete avere tutto voi. Basta con questa presunzione. Ma io sono pure intelligente, ah sì? E perché quando posti una foto mentre sei piegata in palestra, scrivi la frase di un altro? Perché spesso le citazioni che rubate rischiano di essere più belle del vostro culo. Surto.